up nice and sheltered with mama's pretty stories, and you're all made up fury. And mama gave me a magic clicker. Well, yes, I think it's true and fair to say. Come on in the listen, lost words, you bid me a sin. Now the fire you're bearing, the eye of the darkness, your light. So you were drawn to stories early on. My dreams would light up my imagination, and you had nightmares night and day. Yeah, but with the clicker I chased those frights away. You, so true. So here is the clue on how to remember. Visions, they come true. Abandon the lights will steal. Show me the champion of light. I'll show you the herald of darkness. Lost in the never-ending night. Diving deep to the surface. And all your stories of crime, chilling thrillers, and hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much, I had to get away. The story's the end, all a piece of true fiction. They mean endless in the face of creation. But there is more to it than meets the
dark place? Am I trapped in here? Is this real? I cannot remember. There was a manuscript, it held a key. A vicious cycle I must not surrender to. Echo seems to seek out again and again until I figure it out to bring this song to its end. Eccoci qua. Allora, ringraziamo Widen Sun per il follow. Io ho una mezza idea di chi sia questa persona, ma va bene anche così. Va bene. Se la persona è quella che penso io, le informo che ha lasciato nell'alloggio il suo pacchetto di sigarette, quindi non so se lo troverà. Allora, ci testiamo un pochino di titoli vari, giusto per vedere con la postazione così come va il tutto. Vediamo persona, anche perché ho ancora i bonus da riscattare. Non ho messo calendari, non ho avvisato, eccetera, eccetera. Ok, così. Ok, così va meglio. Allora, un attimo che sta a caricare. Eccolo qua. Allora, un attimo che controllo pure io nell'anteprima. Non mi ci trovo più con uno schermo soltanto, però cercheremo di fare il possibile. Allora, セアトラス。ok, ok, si vede. ガブラックウ Allora, ィングス non dovrebbe andare come ieri, anche perché ho attaccato il tutto alla presa elettrica, quindi il PC è al pieno delle potenzialità. Piccolo aggiornamento di 30 mega. Allora. Ok, io ho i giga illimitati, quindi dovrei poter fare il tutto tranquillamente. Se all'improvviso cado, sapete il perché. Ok, finora connessione dati condivisa oggi 1 giga. Ok. Ah, fatemi mettere la chat a schermo. Ok. A questo punto P5X. Ok. Allora. Mettere anche la chat qui sul telefono. Che se qualcuno scrive da YouTube come ieri, poi non riesco a leggerlo. Ok. A posto. Allora, dovrebbe andare tutto correttamente. Tanto lo so che non è il solito orario in cui mi collego. Molti di voi adesso staranno facendo un attimo di
sti rignotti e vedo se riesco a restare anche fino alle 5, 5 e mezza che è il solito orario. Allora, innanzitutto c'ho le giornaliere da fare, io però devo tenere costantemente sott'occhio l'anteprima. Infatti già su offline. No, come al solito è l'app di Twitch che è una merda. A posto, tutto a posto. Ottantotto aggiornamenti al giorno e poi non funziona mai. Vabbè. Allora, devo fare punti resistenza, 2 reami del destino o un persona. Andiamo a fare così. Allora, c'ho anche la battaglia questa qua settimanale da fare. Allora, andiamo a vedere un attimo i 次は personaggi come stanno messi. Allora, 次は 70, 70, 70, tu devi crescere. Vediamo se per caso ce li ho e li possiamo cambiare qua. Fabio, se ti colleghi, fammelo sapere subito perché così ti rispondo in live a quella cosa che mi hai scritto privatamente. Ok, c'è ancora la linea. A posto. Allora. Ok, almeno così. 手洗いうがいこれ Iniziamo a far salire lei. 助けられるまあマイナスイオンラリアン E ci facciamo, sapete cosa? Facciamo uno di questi. Allora, fulmine ghiaccio e un po' di nucleare. Ok, 頑張りますね gli metto il fight automatico così almeno riesco a controllare un paio di cose. E mi fumo una bella sigaretta che il mio caro amico Andrea mi ha lasciato qui. これが Ok, 私ペルソナデュ ora qua metto direttamente la chat. ペルソナデュオ感謝ですわ いただいていく 感謝ですわ Una bello, voglio provare a farlo. お願いしますわぶちかましますわよこれが俺のバディだ XY, buon pomeriggio. Da qui riesco a leggerti per fortuna. Stavo pensando proprio a te stamattina perché mi sono controllato i commenti che mi sono arrivati e ho rivisto il tuo e mi stavo proprio chiedendo se stessi riuscendo a giocare, se stava andando tutto correttamente. 華麗に前ペルソナぶちかましますわよ Rispondere anche ad Alessandro che è riuscito ad arrivare al livello 50 e mi ha detto adesso servono un sacco di materiali per farmare i personaggi. Sì, assolutamente. Però tanto se si completa il palazzo e non c'è nient'altro da fare, un po' alla volta. Al palazzo c'è il secondo palazzo. Problema di difficoltà con i nemici, qualcosa che non riesce ad andare avanti. いただいていく Ok. な一撃お見舞いしますわぶちかましますわ Cioè lei mi sta iniziando a fare 15.000 di danno con un critico e cioè fa male. そろそろ仕上げといこうかうまく Allora, vediamo un po'. Qui vado al massimo. E sono quasi al livello 63. Ok. Allora. Vediamo un attimo se già con questi... Con i nemici che si trasformano in aquile. Oddio. Ma forse una delle battaglie enigma. Una di quelle là con i boss un pochino più grossi.
Che quelle là io ce n'ho ancora un paio da completare e li ho lasciate indietro al momento. 状態は Ah, 悩みが回復は私に任せてね che... ti far dire parolacce. マリアン呼ばれま Vabbè, した comunque livello 59. さ準備成功 Tutti a 60, loro li devo far salire. できますよ E lei sì, 冗談です sì. Allora, vediamo un po'. Tanto mi vado a pigliare i bonus. Sto cercando mo di ricordare qual è la boss fight con i nemici che si trasformano in aquile. No, devi andare avanti sconfiggendo i mini boss. Ah, ok, ok. Mo non ricordo con precisione, però... Aspetta, ti faccio vedere con un fight. Allora, aspetta un attimo. Sto con la linea del telefono, quindi le cose saranno un pochino più lente. Intanto, bel livello 63, perché no? Allora, aspetta, ti faccio vedere con un fight come affrontavo io le battaglie. Allora, tu sei sempre con la versione solo da smartphone o ci stai giocando anche da PC? Questa cosa che ti voglio far vedere, più che altro la dovresti provare a fare o da PC o se stai trovando il modo per tradurre il titolo stesso su smartphone. Che se io carico fight qualsiasi, サポート頑張り tipo ます carico questo qui, ah, 楽しいショーの始まり togliendo il primo fight qua che mi fa il primo attacco in automatico. Io quando mi trovavo ste battaglie un pochino più difficili, basta semplicemente che tu o premi qui sulla lente di ingrandimento. Sento l'audio della... Se senti un audio esterno proveniente da fuori, è che mi trovo in un villaggio vacanze, c'è un gruppo di studenti e hanno messo musica forte qua fuori. Sento l'audio della chat che va a singhiozzo e sarà un problema della connessione, sto testando il tutto alla meglio. Fammi vedere un attimo. Aspetta, provo a metterlo più qua. Aspetta. Dimmi adesso. C'ho il telefono lontano per leggere i commenti, lo sapete ragazzi, ogni volta con me, ogni live è un'avventura. Io vi devo fare una foto di come sto streamando. Salve. Allora ragazzi, voi che siete da YouTube, per riuscire a comunicare meglio, se riuscite a passare pure un attimo su Twitch, io ho un plugin, ho a schermo tutta la chat di Twitch, non i messaggi del bot, quindi fatica a leggere adesso chi sta parlando da YouTube, quindi se riuscite a passare di là vi leggo a schermo e vi leggo più velocemente. Gabri, non mi mandare il riscatta acqua perché non c'ho la brocca appresso, mi raccomando. Allora, se XY mi sente, credo di sì. Nei fight più impegnativi, pure io dove io trovavo difficoltà, se tu premi la lente di ingrandimento e vai su info, alcuni nemici hanno delle meccaniche particolari. Studiatele da qua e fatti il party al meglio prima di iniziare il fight. Questo e soprattutto le loro debolezze. Allora, io ti posso mostrare come si fa a comprare, perché io ho comprato anche il pass. Solo sei sicuro di volere questa informazione e poi ti spendi tutti i soldi che hai?
Allora, intanto esco dal fight così vedo pure di capire cos'altro devo fare. 撤収しますお疲れ様 Anche perché c'è un paio di punti d'azione li voglio consumare. Comunque guarda, molte delle attività, molte delle pullate, delle cose che puoi sbloccare, le puoi fare semplicemente facendo gli obiettivi in gioco, Cioè, io sono riuscito ad ottenere tutti i personaggi, ho avuto culo, sì, 状態は però io ho utilizzato tutte le carte e tutte le risorse che mi dà il titolo, non sono andato a comprare manco una carta per fare una tirata, niente. Ora le ho finite tutte, però ho usato tutto quello che ti dà il gioco e quello che sta continuando a dare il gioco. 寄ってらっしゃい E ね non c'è proprio bisogno di spenderci al momento. Ok, facciamo... Sì, mi faccio un giro qua di roguelike. Noi vediamo se prendiamo pure qualche altro biglietto. いいもの見つけたいよね Allora. Avvisatemi sempre a tempo se cade il tutto, anche se sembra che stia reggendo. Allora, io ho sbloccato la difficoltà di livello 4 qua. E vediamo un po' se c'è qualcosa su cui ne mancano. La me ne mancano in che senso, X? Ecco. Ma siete voi che avete fatto il follow? Si è aggiunta una persona al canale, siete voi? With Sun. Ok, vabbè. Credo, ma questo non è l'orario dove di solito faccio live, però ci sono... Allora. No, e non li conosco. Di collegare da Twitch. Ok, vista, sì, giusto. Chiedo. Allora, andiamo qua. シャドウですわ Nella modalità questa qui? Perché ho fatto i 3 livelli. Metti il livello massimo, fai l'ultima stazione che ti si è sbloccata e si continuano a sbloccare le altre. Allora, questa qua... Livello 4 minano, 意を示せゾロ Allora. Quale debolezze come so? Lampo. Allora, qua ci conviene fare così. Facciamo così. La porto a lei. さよならだぜ決まったこのまま行きましょう La modalità questa qua del treno cerca di portartela avanti comunque il più possibile e ti dà un sacco di bonus. A 敵が倒れた questo punto non mi serve. Faccio くらえ a te. じゃあ何かします Joker, dai, su. 決まった行きましょ Ok, e adesso facciamo la storia. これで終わりだ うクライマックス Puoi comunque farmarti i livelli pure se sei al livello 1, al livello 2 della modalità, però, cioè, più sali di livello prima si fa. Ah, poi per Invetted si è messa questa cosa, ma no, mi fa piacere questa cosa. Oh, se me ne dai un sorsettino, io mi pulisco il gargarozzo, hai capito? Se fosse possibile. Io ho provato a cercare un bicchiere per l'acqua, non l'ho trovato, sto bevendo da qua vicino. Qua. Allora. Pezzettini, un po' di cose. Giustamente anche la traduzione rallenta un pochino, che basandosi su internet. Sono casualmente una guardia reale, c'ho 81 monete. Ma si vai.
Poi andiamo qua. Qui sento meglio l'audio e non so perché adesso. Passatemi il termine per l'audio, è che con Restream io ho tutto un set di impostazioni con cui stream ovunque. Sono XY. Ah, ok. Mi ero un attimino allarmato, Christian, perché c'ho un altro caro amico che viene in live che pure si chiama Christian e di solito appare quando c'è Alan Wake. Non essendoci Alan Wake, ma persona, mi sembrava strano fosse qui. Allora. No, l'ho spento un attimino che mi stava già. Riaccendilo. Allora. Cri, dimmi tu la cassa, destra o sinistra? Come ottengo il livello che stai giocando tu ora? Semplicemente fai i livelli precedenti. Vedi che più vai avanti nella zona della mappa. Aspetta, mo vedo di andare avanti al boss così ti faccio capire meglio la situazione. Allora, vediamo di finire almeno sto piano. Allora, vai avanti. Voi che date? Non avere paura fretta, vabbè. No, fa le traduzioni un poco. Sì. Però. 楽しい Allora c'è Bavometto. Comunque già a livello 4 menano come dei dannati, eh. Ecco, non hanno debolezze. 手っ取り早く済ませようぜ。 Non hanno debolezze. Allora, qua mi può aiutare solo Morgana. Allora, c'hanno pure 2 scudi ciascuno. No. 我が輩がお前らを支えてやる ありがとう Allora, 仕留めるぞペルソナなんかマイルートが下がってませんカレン hai finito? Beato a te, noi stiamo aspettando ancora gli altri palazzi. Tu già l'hai finito? Beato te, c'è il mio amico qua già l'ha finito. Quindi già sai gli altri palazzi cosa c'è. No, non farci lo spoiler, dai, per piacere. いただいていく。 Ah, ok, va bene. Ah, ok, va bene. Ultimi 3 livelli e lo completo. Io ho il 4, il 5 e 6 da fare. Non ci ho ancora provato in questi giorni perché non avevo tempo. Ma vedo che mi ci devo impegnare perché non è più semplice come all'inizio. Bene. Allora. Tanto giusto il tempo che porto il PG nuovo a livello 70 e con le cure non ci sono più problemi. 眠れて Tu hai provato, Cree, a pullare il personaggio? Pensavo che era così difficile. Oh mio Dio. とどめだペル Vabbè, meglio cose. 感謝ですわ一気に決めます Allora. Il problema è che hanno moltissima energia. アルセール 我が輩がお前らを支えてやる ありがとう 手っ取り早く済ませようぜ。 Se ho capito bene, Cree, complimenti per il cubo. Nada per farlo. 仕留めるぞペルソナ Difatti stavo cercando di capire che non penso che un personaggio come Joker non lo mettano più. えげつないの入りましたね Ecco di Persona 5, quindi mo vorrei capire un po' che non dare più Joker mi sembra un attimo esagerato. なんかステータス下がってませんヘルズエンジェ Allora, ル。いただいていく。 ok.
Canada Mammoth 3005. やる Allora, no, sta tattica che sto usando non va bene, devo cambiare un attimo. Possiamo provare così. Morgana, sei riuscita a prenderla? ここでペルソナだ 爪が甘い Che cazzo, Morgana. 我が輩がお前らを支えてやるありがとう Poi non è persona buona da mettere personaggi. Allora, Christian, il punto è proprio questo. Non vedete sto titolo come ペルソナ un gacha, eccetera, eccetera. Vedetelo come persona. 入りましたね Crea i nuovi persona. Ogni 10 livelli ti sblocca sia quelli nuovi da combattere che le fusioni nuovi da poter fare. お兄 A livello già precedente al 60, alcuni che mi faceva creare, invece di 4 abilità se ne possono portare 5 appresso. Quindi già la storia cambia un pochettino e riescono a salire fino al livello 65-70. Quindi 始めるよレベルテ ありがとう allora voi dovete andare giù. これでどうだ No, no. うお上ドローここでペルソナだ Devono entrare questi critici. È l'unica soluzione. 刺激お見舞いしますわ我が輩がお前らを支えてやるありがとう Abbiamo c'ho tutto l'elenco dei nuovi persona. Riz, solo un po' cacalò condizionatore. Giusto telecomando. ガキに追い詰められると Sì, perché per me è troppo forte. 一気に決めましょ Lo so, rompo i coglioni, lo so. Sono fatto così. No, lo so. う私たち Beh, che è troppo, troppo. Io mi baso sulle carte che mi sblocca man mano che sconfiggo un boss. Quindi tu nel menu dove c'è la possibilità di andare a farmare gli oggetti e tutto, non hai mai affrontato gli elenchi delle persone che sono lì? Quello conviene per un paio di motivi. Che le fight che fai lì, oltre a poterti dare monete per i persona, ti dà anche una valuta che tu puoi utilizzare per comprare altre monete, quindi alcune combinazioni di persona da fare, ma tu te li fai facilmente così. Cioè questo non è neanche la boss fight e sono così, ed è il primo stage. お兄様 Allora, ecco, almeno così già è un pochino più impegnativa, già mi piace di più. 本気でやっちゃいますよ No, facciamo sempre quella normale. 始めるよレベルテ感謝ですわうお上ドロ Poi soprattutto se hai la possibilità di usare i tarocchi, settati tutti i tarocchi per i membri del party. La cosa è che a tradurre ogni volta mi prende male. Quindi tu stai giocando unicamente con la versione smartphone. 来いアルセーヌ仕留めるぞペルソナスペシャルな一撃 Ah, ok, non hai proprio modo con un computer di poterci giocare, che, cioè, come vedi, è molto più semplice così. E capisco la rottura di coglioni da smartphone. Infatti la versione smartphone la sto usando per fare le cosine veloci, tipo le giornaliere e cose varie, tanto so che cosa dicono ormai. ガキに追い詰められると Guarda, aspetta che ti dico il... Gaia. Slate.
semplicemente uno screenshot e poi traduci, perché se non lo conosci usa Bubble Translator. Io l'ho trovato comodo. これでどうだ No, non possiedo un PC. Ah, ok, ok. Speriamo presto che lo fanno uscire ufficialmente in Europa e se non in italiano almeno in inglese. 聞くだろ Questi stanno iniziando un po' a rompere i cojones, eh. No, fanno male. Allora, とどめだペルソありがとうナお兄様 ok. いつでも行けます Fortunatamente ho preso i potenziamenti per la navigatrice, quindi 生意気なやっちゃいますよ始めるよ眠れて感謝ですわ ok. アルセール Oh, non mi ha fatto un doppio attacco, Joker. ペルソナ一気に決めましょ Niente. ショータイムだアルセール う光り輝く Piano sta andando giù. 可憐に舞えペルソナペルソナこれでどうだ 聞くだろ Sì, non ti preoccupare, buon lavoro e ci sentiamo alla prossima. Se ti serve qualche altro consiglio, passa tranquillamente. Buona giornata. 味方がダウン 5.000 fa male. Ora とどめだペルソナ感謝ですわなんかステータス下がってま per す lo scudo. 仕留めるぞペルソナ我が輩がお前らを支えてやるありがとうもう一度 Oh, Joker si è deciso. 来い Grazie mille. 本気でやっちゃいますよ始めるよ眠れて感謝ですわ Allora, アルセール dai che piano piano state a morire tutti e due, dai. ペルソナえげつないの入りましたね100倍にして返しますわよ Riuscendo a 下 tenere. がってますね Questa è la prima stazione. No, qua mi serve l'healer al massimo. ペルソナこれでどうだ一気に決めましょそうかうやる Primo. Allora. Vediamo se almeno uno riusciamo a farlo fuori. Nope. 我が輩がお前らを支えてやる感謝ですわうお震えドロ Potrei pensare di, visto che l'altro è morto, ーここでペルソ riesco a buttare giù lui con gli scudi. 我が輩 Con がお前らを l'assalto dovrebbe finire. ありがとうこっちの準備完了しました仕留めるぞペルソナお迎えが近い Dai, turno doppio. 一撃お見 Oh, 事 questo anche mi piace. お兄様いつでも行けます可憐に舞えペルソガキに追い詰められるナなんかステータス下がってません本
本気でやっちゃいますよ。追い詰められると始めるよ。眠れて感謝ですわ。 Mi aspettavo che già dalla prima stazione fossero così impegnative, le fai. Il problema è che ci sono altri 2 livelli. お迎えだしない我が輩がお Qui 前 c'è を un problema. ありがとう Allora, ここでペルソナだ。それが甘い eh? お迎えだしないってか Perdono lo scudo. Per qualche abilità in particolare. No. Solo sfiga che non mi sta entrando il critico di là. アルセール仕留めるぞペルソナ Non mi c'è. なんか光り輝けだす。下がってますね。 Morto. ペルソナデュオ。お、キルスナイド入りましたね。 Sono entrato, ottimo. 入り Mi ました。 serve solo un altro critico. ですわ。 Non è tesoro. Eppure mamma, 決めましょう。 pure di tua zia. お兄様。 Oh, si hanno messo tutti quanti insieme appassionatamente. Allora, facciamo così. ガキに Action dopo. とどめ。 Vediamo se me ne fa 2 di fila. ありがとう お兄様。 Assolutamente no. ガキに追い詰められるとショータイムだアルセール 我が輩がお前らを支えてやる。ありがとう お兄様。来いいつでも行きます。 決めるぞ Dai, muori. ペルソナガキに追い詰められるとお兄様。 Joker, fai critico e abbiamo vinto. 100倍にして返しますわよ。ステータス下がってません。怪盗団は無事勝利しましたとさ。めでたしめでたし。 Che di tua sorella. Allora, vediamo solo qual è la prossima stazione. Poi switchiamo che devo provare pure altri titoli. Ok, però almeno abbiamo avuto un premio. Vediamo questo se l'ho sciotto. シャドウですわ。 No. Lui è un ruffiano. È un gran pezzo di merda. Però sono tutti deboli a quelli che c'ho io, quindi mo dovrebbero fare una brutta fine. 身を Allora, 沈めてゾロ。 siamo così. ここでペルソナだ。どこ見てる。 Organa però, che 我 cazzo. が輩がお前らを支えてやる。感謝ですわ。 Allora, うまいアルセール仕留めるぞペルソナ già このまま行きましょう。 sono un pochettino più morbidi. ベストチョイスですわ。クライアントなんか Domani ti faccio direttamente la sera quando torno a casa. 21 e 30 vedo che fare. E poi alle 22 facciamo Persona 4 Gold. 華麗に前ペル Forse che forse. 敵がダウンした。 Attacco tuono lì mi serve. 手加減なしですわ。 Vai giù. Ed è il momento del paliatone. チャンスですわ。 A posto, non già ci ha lasciato. 見事な判断だぞ。お兄様。準備できましたよ。受けてみろ怪盗団は無事勝利しました。
ました secondo と pure さ se n'è andato. めでたし A posto. Premio, più bassa la salute del nemico, più lo Scarlet Tide gli fa danno. 48% di ripristinare il navigatore con lo scudo, assolutamente sì. Allora, poi forziere. Di sinistra o destra? Quale devo prendere? Posso prenderne uno? Prendo questo. Questo è boss fight morti tutti in automatico. No, 60 monete. Buono, buono. Buono. Allora, arriviamo qua, vediamo se lo posso shottare. Che se lo devo fare, switcho. No, invece li shotto. Ok. Prendo un biglietto della lotteria. E prendiamo un po' di scudo. Allora. Andiamo davanti al boss. Te sei grosso, posso solo vedere chi siete. Allora, dopo aver eliminato questa piattaforma è necessario ottenere guardie royale arancioni o oggetti persi. Dopo il completamento selezionare il viaggio finale del treno. Le vendite europee entreranno contrattacco. Durante questo periodo tutti i danni verranno contrastati. Contrattacco ultimi 2 round. Dopo che il contrattacco ha avuto successo migliora il proprio potere d'attacco. Contrattacco dopo la fine la SAI europea ridicolizzerà il nemico che ha contrattaccato. Beh, capito, no? È chiaro. È chiarissimo. Ah, tu l'hai finito. Mi dimentico certe cose. È vero. Allora, te ti faccio. Tanta cosa bella è che possiamo uscire e rientrare quando vogliamo. Oh, Yale, buon pomeriggio. Tutto bien? 張り切っていきますわよ Allora, ho preso un altro oggetto nuovo, quindi io continuo a dire parolacce perché nonostante le patch e gli update non hanno migliorato ancora la navigazione dei menu di questa zona con il pad. Allora, torniamo un attimo in centro. Allora, ho 4 punti e not. Allora, faccio scegliere. Ma cos'è sta voce in modalità bottiglia? Non sono nel mio studio barra abitazione barra laboratorio. Mi trovo in trasferta dove devo venire a lavorare quest'estate. Sono col portatile in modalità base. Non ho neanche portato il microfono al momento. Quindi sto usando un attimino il microfono del computer. Che quando vengo poi di nuovo a giugno porto microfono e tutto e quindi mi sentirete e mi vedrete anche la webcam, questa del portatile per quanto sia ottima però va a 30 e non... no. Quindi mo è solo momentaneo, giusto per vedere se i titoli comunque reggono sul PC, se la connessione regge eccetera. Guarda Ale, al momento mi ci sto trovando bene. Ho la tariffa illimitata sul cellulare, quindi non dovrei avere problemi e mi sta prendendo in 5G. Il titolo penso che lo state vedendo bene. Allora, le ho trovato durante le offerte di Amazon di 2 settimane fa. C'era sto computer che costava all'inizio 1.800 e un i7 serie 13 con una GeForce 4060 ce l'avevano in promozione a tipo 1000 e qualcosa e l'ho preso tramite il finanziamento interno di Amazon e lo pago una cinquantina di euro al mese. Però ce ne vale perché io adesso switcho qua da persona e provo pure qualcosina di un pochino più pesante. Allora Henry, tu persone ci vai a giocare, a parte questo che hai finito. Allora, io ho questi 5 punti. Tu devi simulare un po' la vita mondana. Io posso fare queste cose, al momento è sera. Posso andare a lavorare in farmacia e mi danno soldi e un po' di punti statistiche per il personaggio.
Posso andare a studiare a casa. Posso andare al cinema, studiare. Giappone su studi, punto. Sì, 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 su studi, punto. Sì, sì, no, no. Qua dove siamo stati io e Giuseppe, il fatto della statua del cane che ti dicevo ieri, è così. Io ho appoggiato il culo qui in questo punto. Proprio è così. È così, sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Cioè, vedi qua? Qua è dove sono stato ed è fatto così, uno ad uno. Naturalmente ci sono alcune differenze perché non posso fare tutto preciso, però è questo. Ma è fatto per giochi. Sì, sì, è l'Asus TUF Gaming F15. È il modello del 2023. Ne esistono varie versioni, varie fasce, vari prezzi, varie componentistiche all'interno. Questo che ho trovato, mi credi, mi sta facendo girare tutto per bene. Allora, cosa vogliamo fare? Scegli tu, un punto te lo faccio spendere a te, vai. Sì? Sì? Vai al cinema. Io mo adesso posso farne una, sì. Ogni azione di questa, dalle iconcine che vedi qua, o ti danno premi o ti danno regali che sono altri oggetti. Queste qua così sono le statistiche, perché tu hai delle statistiche sociali. Intelligenza, coraggio, perizia, dolcezza e fascino. Più sono alte, più puoi fare cose. In questo caso, se tu lavori in farmacia, sei buono, prendi un po' di bontà. Allora, questa coraggio è quella più bassa, è a 6. È a 6. Aspetto 7, sì. Ok. Allora, palestra, ecco qua. Palestra ci dà 10 gemme. Allora, ho provato a fare una live ieri col computer senza messa in corrente. Ho provato sempre Persona 5 e OBS non gliela faceva perché OBS è una macchina ciuccia potenza, anche perché lo sai, l'hai visto pure quando trasmetto da casa. A me la cosa importante è che si veda e si senta tutto al massimo, quindi pure qua lo sto pompando a più non posso. Ora sto streamando, ho messo tutto in corrente con tutte le modalità e tutte le cose. A me sembra che vada bene, l'unica cosa è la connessione che ogni tanto potrebbe saltare, però dai, succede pure a casa. Allora, tu scegli cosa fare, o ci vai in automatico, oppure ti teletrasporti lì. Allora, ci possiamo esercitare qui. Ci senti là? Allora, prova come si chiama oggi. Trepispolo. Correre sul posto può migliorare il mio fisico. Sono anche curioso di questo desiderio. Iniziate quando siete pronti. Correre così, giusto. Il ritmo è troppo disordinato. Stai attento con i tuoi piedi? Sì, esatto. Difatti è caduto. Difatti è caduto. Ecco, appunto. Siamo morti, la run è finita e arrivederci. Ahimè, è davvero caduto. È un bellissimo wrestling. Tuttavia, se provi coraggiosamente il coraggio, lo riconosco. Ma se provi coraggiosamente il coraggio è bello, però comunque. Sì. Ci sono traduzioni del tipo, l'altra volta ci ho fatto anche la clip di sta cosa, ottimo, level up. La ragazza che entra in classe viene vicino. Ecco, questo è il mio fallo gigante. Che lei risponde. Io ho riso per 3 ore perché c'è. Bene, il tempo è quasi lo stesso. Torna indietro e torna indietro. No, il gioco è uscito solo in cinese. È stato trovato il modo di farlo in inglese. Io ho parlato con queste persone, ho adattato il tutto all'italiano. Alcune parti, tipo questa qua, da frasi un po' capa de cazzo.
però i pezzi di storia e altre parti che sto giocando, alcune frasi escono perfette, altre, a sti livelli qua, ma almeno ci si fa due risate, però il senso di quello che accade in scena, quello che sta succedendo, se tu mi chiedi come sta andando avanti la storia principale, io te lo riesco a dire. Sì, anche perché al momento sto gioco non si sa se esce fuori dalla Cina, eccetera. Ci sono rumor che dicono che, anzi, più che altro è una notizia ufficiale, ha detto Sega, la casa che detiene il marchio di Persona, ha detto, visto che sto gioco in Cina, hai presente il boom che ebbe Clash Royale? Tu che sei più giovane, te lo puoi ricordare? In Cina sì, sì. Quindi se c'è una cosa che ti fa fare soldi e io da deficiente riesco a giocarci in italiano, sì. È gratuito, è free to play. Però è un gioco grosso. Cioè ci sto giocando dal 15 e ci sono ancora cose che stanno aggiungendo. Allora, qui abbiamo salvato. Toh, ti faccio vedere pure quando dormi che succede. Allora, finita la giornata. Allora, al momento noi abbiamo scoperto di avere dei superpoteri. Ci sono delle persone cattive in giro che fanno cattiverie. Noi entriamo nella loro psiche, gli rubiamo un tesoro che hanno all'interno del loro io, mettiamola così, e li facciamo diventare buoni. Allora, questa è la mia casa. Oggi fortunatamente è una giornata di festa e non siamo andati a scuola, che tu ogni cambio di giornata la mattina non c'è, non c'è, non c'è. Francesco, buon pomeriggio. Francesco. Nick, c'è un'iconcina nuova a cui ho dato, visto che tu hai perso il first a causa mia, quello dell'artista. Tu sei l'artista del canale. Sam Wyatt, sì, però mi sembrava un gesto carino da fare perché ti voglio bene. No, non c'è il cesso. Ti volevo far vedere il cesso giapponese. E non c'è. Allora, visto che è arrivato Francesco e a Francesco non sta tanto simpatico questo titolo, io lo tolgo e vediamo di provare qualche altra cosa. Anzi, aspetta, lo faccio decidere a voi. Allora, possiamo provare. Possiamo provare. No More Heroes 3. Another Scrub no, perché devo portarlo come serie. Kingdom Hearts, la versione, quella lì difficile. Anzi, hai dato l'artista a me, non a Fra. Capito però, Franci, io ho fatto un po' di spesa. Che hai comprato? Allora, proviamo. Guarda, mi voglio far male. No, Marvel. Così. Marvel Rivals. Non so se ce la faccio con la connessione. Ci provo. Allora. Che poi ho visto pure sul Discord hanno messo una cosa per ottimizzare il lag. Quindi mo vedete sto programmino pure se è utile. Allora, fino a qua ci siamo. Fino a qua c'è Metroid Hero, Forgotten City e Outward. Ah, sei andato leggero, Francesco. Leggerino. No, io comunque mi sono deciso, mi sono visto il video che è uscito un paio di giorni fa, di tutte le migliorie che hanno messo a Shin Megami Tensei 5. Spesa totale 13 euro. Oh, ci sta, ci sta. Allora, io provo, lo lancio. Non so come andrà.
Luppi, lo sai che ancora lo devo finire? E mi fece letteralmente azzeccare le punte, Francesco. Dai, così, per il meme, fammi provare una partita così. Poi sei tu l'artista, l'altro è un puzzone, quindi perché dovrei dare a lui il ruolo di artista? Io infatti mo ho chiuso, se no stavo tutto il giorno. No, Luppire è pericoloso, Francesco. Molto, molto pericoloso. Oh, ha trovato un match. Allora. Sto gioco mi sminchia l'audio, alcune cose non vanno bene. Meno male che è in alfa. Allora. Oh, Francesco, ho sbagliato, ho parlato male di questo gioco, adesso mi arrestano. I never wanted to be Iron Man, but it worked out for everybody. No, Francesco, che mi hai nominato? Fermati, fermati. Fermati che ce l'ho pure in libreria. Fermati. Quello è l'azzeccamento finale, quello là. Poi ristanno tutti sti personaggi. Puoi selezionare, sì, puoi selezionare quello che vuoi. Overwatch ci hai giocato? Togli qua, metti qua, fatto. Fatto. Solo che in terza persona e non in prima. Sì. Stessa procedura, stessa cosa. Ok, però se ci sono vari personaggi si possono fare varie combo, eccetera, eccetera. Per giocare con gli amici è simpatico. Anche se sta succedendo un po' di casino, perché tu ti puoi iscrivere, e l'ho fatto anche io, come creator che porta il titolo e lo fa conoscere agli altri. Però una delle clausole, quando ti fanno firmare, chiamiamolo contrattino, dai, il foglio per partecipare, c'è una voce dove è stato scritto non si può parlare male del gioco chi partecipa a sta. Quindi se ti prendono, io non ho ancora, ho mandato la richiesta per diventare un ambasciatore del gioco. Se mi dovessero accettare, io farò casino su quella cosa là. Se il gioco lo fanno bene ne parlo bene, se fanno una chiavica bisogna dirlo. Per ora è divertente. I problemi grafici, i problemi di prestazioni che ci sono, perché è un'alfa, cioè non è uscita ancora la versione completa, quindi io lo accetto e non faccio storie. Però se mi esce la versione completa e continua ad avere gli stessi problemi, no, oh no, c'è Hulk. No. Ok, fatto fuori uno. No. Curatemi. Cazzo di Hulk. È morto? Oh. Vai. Oh no, Penny Parker, no. Ok, fatto. No, fermi. Noi dobbiamo conquistare sto punto e farlo andare avanti. E mo' vi rotto il cazzolo. Ah, devo cambiare la categoria, aspettate. Anche perché se se ne accorge il signor Eugenio Twitch. No, capire. Ok. La mia ciurma è perennemente depressa, non ho il liuto per tenerli felici per i tragitti lunghi, io sto inseguendo un barone figlio di Troia e questi ammutinano. E fanno bene, Francesco. Francesco, hanno fatto bene. Si vede che te lo meriti. Allora ragazzi, sono tornato. Aspetta. Fatto.
Una nuova estate. Li pago fior di quattrini. Assalto ogni galeone spagnolo a tiro. Franci, non sei un bravo capitano. Franci, ammettilo e trova soluzione per la tua ciurma. Ammettilo. E poi vorrei sapere fior di quattrini quante che gli dai di paga. Non è che gli dai al massimo un tozzo di pan secco ed è una gran paga per te. Vai. Ok, questo è morto. Vai. Get Spider Lady to slaughter. Hulk. You're halfway there. Keep going. Vai. Oh, sta andando bene. Vediamo fior di quattrini. Stanno giocando al calcio? Lo so, però già ti stai facendo dei nemici, capi? Lascia stare. Lascia stare. Your powers are mine! Vai, caricami la ulti. Ho fatto una doppia. Mate Hulk. Questi vogliono la botte piena e la moglie ubriaca. Ogni volta sono 500 di oro a persona. Con 6 ti prendi le scorte per un galeone da 120 cristiani che ti dura un mese. Grazie. Ho fatto una doppia, ragazzi. Vai. Sta andando stranamente bene per essere con la connessione dati mobile, I am ready to put on a show. Allora, tu sei l'healer e devi morire. Vai. Ok, vai. Ho fatto un'altra doppia. Oh no, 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 no. Vale. Stavano a shottare, mi sono salvato per 29,30. Forse dici quello che c'era anche sulla Play 2, la grande alleanza, Marvel, quelli là. Stavi andando bene fino a mo'. Aglia, no, sono morto. We are undefeatable. Lanciamela lì. Sì, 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 lanciala là. Ho fatto casino. Adesso? No, ok, era morto Iron Man. Vai. Questa gara è sempre l'altro giorno, risultati quasi simili, osarono dire. Oh, stiamo giocando in 4 contro 6 perché Iron Man non ci sta aiutando. Ora, giudicate voi. Feci qualche doppia in meno nell'altra partita, però non dico che sono il più forte giocatore al mondo, però non cacate il cazzo che non collaboro per la squadra,
Vai di qua, vai, vai. Curatemi, curatemi. Sali, sali, sali. Ragazzi, cure, cure. Ok, dai, dobbiamo fare gli ultimi metri, dai. No. Oh, vai là, vai là, vai là. Oh, ma un'altra doppia. Vai, vai. I am ready to put on a show. Dai, non ci potete bloccare alla fine, però. Only 60 seconds left. No, troppo. Ho usato troppo. Dai, famo solo l'assalto finale, dai, che fa? Dobbiamo fare tanto così per portare l'oggettino alla base. Dai, 35 secondi. Down to 30 seconds. Dove? Dai, dai. Dai, togliamoci Penny Parker da mezzo e pushiamo. Ok, vai, vai. Vai adesso. Oh, c'è Loki. Ciao Loki. Ciao Loki. Vai, vai, pushate. Pushate. Dai che siamo alla fine. Magneto, no. Resistete, resistete, mo che sono posto. Star-Lord non sta facendo ne merita mazza, dovrebbe fare da flanker e prendere le pecche. Sì, Franci, tu non c'eri l'altra sera, stavo quasi per litigare con delle persone che poi li mandai semplicemente a fanculo a fine match. Feci una partita molto simile a questa e penso di poter dire che non sto giocando male. Non davano supporto, non davano aiuti, ognuno se ne andava per i fatti suoi. Io con 18 kill, che facevo avanzare l'oggetto e tutto, no, stiamo giocando 4 contro 6 perché Iron Man non sta giocando bene. C'era sto stronzo, perché così lo devo chiamare, prese sta cosa contro di me per tutto il match. No, non lo so. Non vedo neanche quante kill ho fatto, ma... Allora, e questo gioco va bene, quindi pure questo lo possiamo portare. Volendo fare un'altra prova... Io... Finora. 6 giga e 8. Ok. Sì. Però i giga illimitati, quindi... Non dovrei avere problemi. Io mo vedo se più tardi o domani mi segnala qualcosa la 3. Mi vado a leggere comunque sta cosa di giga se effettivamente ne ho 8. Che se davvero non c'ho problemi, cioè tra questa e la connessione che c'è qui non ci sono problemi. Allora, quindi se funziona quello. No, Francesco, sai qual è il problema? Già stanno iniziando ad apparire i cosiddetti stronzilli su sto gioco. È uscito da 2 giorni, persone che hanno la chiave da neanche 24 ore sono già i campioni mondiali che sanno tutto. Allora, proviamo. France, lo so. Io qua ho portato, che sono venuto solo con lo zaino, ho portato giusto il portatile, la basetta, il caricabatterie. Quando mo torno a giugno porto tutto l'ambaradan.
Stream Deck, microfono, cam e mi sento ancora meglio. Cioè, Franci, mo qua c'è Enrico, il mio amico. Mi fai un complimento sulla qualità audio-video di quando streamo da casa? Cioè, dai, sei una mappina, però ogni tanto un complimento me lo sai anche fare. Fammi fa bella figura con gli amici, dai. Poi non mi prende la voce perché, ecco, ditemi sta cosa. Qui c'è gruppo scolastico, esattamente a neanche 10 passi da qui. Ci sono ragazzi che stanno giocando a pallone con musica ad alto volume, eccetera. Voi sentite qualcosa oltre la mia voce? Ok. Perché ho attivato al massimo, cioè con la scheda video, l'intelligenza artificiale mi toglie tutti i rumori che non mi servono. Si deve occupare solo di quello che viene da qua. No, difatti porto il computer, la webcamera e il microfono e sto a posto. Però almeno volevo provare oggi con la mia connessione dati e stando in corrente se tutto girava come doveva girare. Per ultimo titolo, No More Heroes 3, dai. No More Heroes 3. Oh, Oxal Ciao. Ok. Qualche volta sì, quello là tipo alla Street Fighter di combattimento con... Sì, sì, sì. No, mi sono mai applicato. Era simpatico però. Allora, sto gioco è fottuto di cervello. Ti dico solo si salva nei cessi. Si salva nei cessi. Sì. Sì. Sì, ma non te li fa fare i controlli. No. Allora, vediamo se va. Ecco, è a posto. Poi naturalmente la missione, questo lo devo tarare un pochino. No, ok. Tu giustamente nelle zone dove vai ti devi sbloccare i punti di salvataggio, devi fare il minigioco, devi sturare il cesso. Come hai fatto tu stamattina? Là era vita reale, io l'ho fatto come minigioco. No, allora, qui la trama è un pochettino più complicata. Hai presente T? Sì, il film dell'alieno che arriva sulla Terra. La storia inizia con questo alieno che arriva sulla Terra e trova un ragazzo che lo aiuta e lo fa ritornare a casa. Il problema è che questo alieno torna dopo tanti anni e non sta tanto bene. Diciamo, vuole controllare la Terra, però non gli dispiace distruggere tutto nel frattempo. No, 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 questo qua. Noi siamo il protagonista e dobbiamo, tra virgolette, salvare il mondo. Poi c'è questo alieno molto cattivo che ammazza tutto e tutti come se niente fosse. Noi combattiamo e siamo molto forti. Noi siamo molto forti e studiamo bene i cessi. Che è Stall? Questo è un nuovo nemico. Cosa? Il suo buco porta in un'altra dimensione? Vabbè, come arma usiamo questa. Vedi l'indicatore in alto a destra? Tu più combatti, più si scarica la batteria della spada. Se finisce non puoi più combattere. Quindi come la ricarichi? Tieni premuto questo. Con il Wii Remote, perché il primo era uscito sulla Switch, tu devi prendere il Wii Remote e sbatterlo così per caricare la batteria. No, pezzetti. Ah? No, no, questo qua no. Questo però l'ho preso dal Game Pass. Allora, tu sei nuovo. Devo capire solo come ti devo affrontare. Non così. Ok. Mancato. Lo stronzo si allontana subito.
Vai, vai. Diciamo che l'obiettivo è, visto che esiste questa lega intergalattica degli assassini, mettiamola così, sarò caduto dalla live. Bravo Francesco, grazie. È perché sono abituato a detto, non mi provo a cambiare giochi. Grazie che mi hai avvisato. Aspetta, aspetta. Sei un mito. Arrivederci. Che mo ti faccio vedere quando... Ecco qua. Ok. Ecco qua, si vede. Ringraziamo il signor Francesco che ci ha aiutato. C'ho sta scatolina qua con tutti i pulsantini davanti. Tu te la programmi, tipo il cambio scena così. Premi un pulsante e fa tutto lui in automatico. Ci manca solo che esce una cosa esterna che lo posso configurare con la macchinetta del caffè in cucina. Premi un pulsante e mi fa il caffè, guarda, è finito. Francesco, fai la clip. Cioè, a sto punto, se devo fare la figura di cacca, famola bene. Hai cacato il cazzo però tu, eh. Mammeta. Mammeta. Oh, questi sono una rottura di coglioni, eh. Sì, mo difatti tra un po' stacco pure io e un po' di riposigno. Sì, sì, mettila là, grazie. No, vabbè. Sono morto. No, però funziona pure lui, dai. Ok, il telefono sta reggendo e non è ancora esploso, anche se è leggermente di fuoco. Ok, la ringrazio per la clip. Utilissimo. Allora, questo va. Questo va, questo va. Qual era uno degli altri che mi ero impostato? Eh, quello no. Sì, voglio provare questo se funziona bene. Ok, Outlast. Voglio vedere se si vede. Che visto che in estate parte la stagione 1, quindi con le nuove terapie, nuovi nemici e quant'altro, voglio continuare a giocare con Luigi e con gli altri che prendono il titolo. Però se è andato Marvels, non credo che questo mi dia problemi. Francesco, per il resto, a parte lo shopping, trials. Ok, il gioco si è avviato. Ok. Facciamo giusto una prova. Leggi sopra. No, prima si vedeva, penso che c'è un po' di ritardo giustamente nei messaggi. Outlast si vede tranquillamente. Ah, ok, erano i messaggi di prima. Ok, ok, ok. C'ho tre tipologie diverse di chat. C'è un problema. Adesso tutto a posto, è arrivato il cedolino. Tra stasera e domani arriva lo stipendio. No, Franci, Outlast c'è il problema dell'intro, mi fotte pure a me. Mi fotte pure a me. Che c'ha le stesse impostazioni con limite come ce li ha tutti. Posso provare un po' ad abbassare ancora di più, ma lui c'ha sempre sto problema dell'intro, mi fotte pure a me ogni singola volta che lo apro. Allora, io una partita col pad provai a farla e mi ci sono trovato, quindi... Ok. Proviamo così. Vedi adesso come va, Francesco?
Una volta che mi setto la Steam Deck già qua vicino, mi setto i comandi e tutto, a posto. Allora, svegliati. Ok. No, ma con l'intro io a volte me ne dimentico ogni singola volta. Ogni volta che apro il titolo mi stono le orecchie ogni volta. Allora. Ok, dai, penso che vada bene. Ah, no. Il programma settimanale consiste in una serie di test, sfide MK e modificatori per la creazione di nuovi esperimenti. Si aggiorna regolarmente. Aspetta, vedo subito. Allora, facciamo che lo metto addirittura qua. Ok, adesso dovrebbe essere meglio. Devo solo aggiustare il ducking. Ok, allora. Queste terapie nuove c'hanno nessun oggetto medico. Oh, Francesco, tu questo ti devi prendere e giochiamo insieme. Che qua ci divertiamo. E nemici potenti. Allora, facciamo così. Proviamo ad avviarla. Proviamo. Anche perché questo comunque pure il single player. Comunque se può fare qualcosa, eh. You may now enter the trial shuttle. Però com'è bello lo stemma artista che ti esce vicino al nome, Francesco. Fai conto poi sei l'unico che ce l'ha. No, ok, penso che vada bene. Qui rallenta perché sta facendo comunque i caricamenti. Disconnect the power. Open the doors and let yourself go. Eccessivamente tanto di fuoco il PC. Cioè, l'audio di sto punto come si è sentito? Perché se qua non ha dato fastidio vuol dire che sta settato bene. Se intro sono palesemente... Sì, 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 sì. Infatti anche Control ci ho installato qui sul PC, Francesco. Dovendo continuare comunque la saga di Alan Wake. Dove cazzo è? Sul PC qui ho Alan Wake American Nightmare e Control. No, dai. Calcolando che comunque sono sempre da un portatile. Oh, penso si veda bene così. Qua era con il Y. Il consiglio vuole che la corrente venga staccata, interrotta, uccisa. Oh, difatti non ti nego che la voglia di rifarmela comunque una run a Control ce l'avevo. Ok, qua noi non ci possiamo curare, quindi va bene. Ancora comunque un po' alto, la motosega l'ho sentita nella tromba di Eustachio, aspetta. Aspetta. Questo è quello che mi dà sempre un pochino più di problemi per l'audio. Proviamo tra meno 30 e meno 25. Ok.
C'è un ordigno da qualche parte. Di qua è bloccato. Nope. No, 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 no. Siamo alla solita tecnica. Ok. A posto. Segui i capi. Ok. E seguiamo i capi. Allora. Tanto a batteria. Sì. Dovrebbe essere qua dentro. E difatti eccola qua. Ok. Ah, pure col pad si riesce a giocare bene. Questo è un culo non indifferente. Sta arrivando qualcuno. Penso di averlo fatto. No, ce ne sarà ancora un altro, quindi c'è una deviazione sopra del capo. L'importante è che sia buio. Poi il secondo e c'era solo il terzo. No, vai via tu. Is somebody trying to hide from me? I hear Ehi, rompilo. Ok, fatto. Primo cancello aperto. Mo' il cavolo del guaio è tornare indietro. Andiamocene da qua. Ok, a posto. Fase 1 fatta. Facciamo sto quarto d'ora, vediamo come va. Così stacco che ho altre cose da fare qui. Mi inizio già a chiudere il bagaglio per domani. No? Dormi tu. Dormi. Ok, dall'altro lato. Ok, ok, ok. Dove? Dove, mamma? Dove? Io mo vado che finisco le ultime cose al lavoro e poi mi sento un po' che mi esplode la testa. No, difatti, Francesco, stacco già adesso e che avevo sbagliato a vedere l'orario più che altro. Mi inizio a fare queste cose e mi riposo un pochettino. Grazie mille che sei stato e ci sentiamo comunque tra oggi e domani. Se riesco, dopo vedo di collegarmi un altro po', non lo so, comunque di sicuro torno domani e torniamo normalmente. Quindi grazie a tutti quelli che siete passati. Comunque ho fatto un'oretta e mezza. Sono riuscito a farla. Il computer ho messo le ventole al massimo, ho un concertino qui vicino, però va bene così. Buon pomeriggio a tutti, ci vediamo o più tardi se riesco a collegarmi o se no direttamente domani. Ciao ciao a tutti. Se trovo il pulsante. Che evento c'è, France? Che me so perso?
alcune notizie non le ho lette, Francesco. Se è successo qualcosa di urgente, dimmelo subito perché così mi regolo. Ho provato a vedere un po' qualche notizia, però non mi ci sono applicato tanto. Se è stato annunciato qualche evento, qualcosa, dimmelo pure, che penso che a sto punto qualcosa me la so persa. Ah, no, no, quel trailer là, sì, era alle 15. Era alle 15. Che ora si chiama Shadows. Sì, sì. Sì, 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 no, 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 questa notizia qua l'ho letta. Difatti, non sapendo ancora con precisione in che orario parto domani, mi sono detto che quello esce, così posso incazzarmi di prima mattina. Guarda, che orario è? Che se esce in un orario fattibile, vedo di collegarmi e poi mi metto il computer in borsa. Che sennò quando torno la sera aspettiamo pure che... Anzi no, facciamo così, alle 18 italiane, ok, allora durante pure il tempo in cui sarò di sicuro in viaggio, non mi vedo niente, assolutamente niente. Aspettiamo pure domani sera che viene Gianmarco e ce lo vediamo in live. Se vuoi resistere alla tentazione, poi ce lo vediamo tutti insieme. Era 9 m Pacific Time, sì, quindi alle 18. Io alle 18 credo che dovrei essere già verso Napoli, quindi tempo che arrivo a casa, aspettiamo Gianmarco e ce lo vediamo in live, dai. E vedremo se dobbiamo intossicarci oppure no. Allora, stacco che mi vado a fare pure due passi nella natura. Francesco, ci sentiamo domani. Io me lo guardo perché devo incazzarmi già da ora. Ok, allora comunque ti aspettiamo in live per vedere la nostra eventuale incazzatura. Mi sembra un buon compromesso questo. No, con la VPN non mi si aprono siti e quant'altro. Francesco, ci sentiamo dopo o domani. A riccia ciao.